Mister Marta Carluccio, al termine della finale di Coppa Italia di Serie C femminile di futsal, vinta 4-2 dalla Villa Imperiale Planet VIP. Mister, cambiano sempre i nomi delle squadre vincitrici, non quello dell'allenatore, perché per lei è la terza vittoria consecutiva. Insomma, le chiediamo innanzitutto un po' il racconto di questa finale e un po' il suo segreto per essere diventata la regina di Coppa, possiamo chiamarla così. Wow, che onore! No, il segreto no, non c'è segreto, è solo io la cosa che chiedo alle ragazze è quella di lavorare tanto, di essere umili, e questo secondo me è l'anno più bello. L'anno più bello è un anno, è nato tutto così all'improvviso. Ad agosto, come dicevo anche a Nicola, avevamo una sola tesserata, quindi siamo partite con una ragazza, e avere un gruppo del genere che ci ha messo l'anima fin da subito penso che sia la soddisfazione più bella in assoluto. È una mia rivincita personale. Chiudo qui perché non voglio fare altri discorsi, però questo è l'anno più bello. Giorgia Ghigliordini, al termine della finale di Coppa Italia di Serie C femminile di futsal, vinta 4-2 dal Villa Imperiale Planet VIP. Giorgia, l'hai decisa praticamente tu, insomma, hai aperto le marcature, poi il terzo gol tuo, quindi insomma è una firma pesante su questa finale. Chiediamo un po' le sensazioni, insomma, le emozioni di questo trionfo in Coppa Italia. Beh, è stata una bella soddisfazione, ma non è merito mio perché sono arrivata da poco, è la costruzione della squadra da parte dello staff, da parte delle allenatrici, da parte delle ragazze che credono molto in questo sport e ci mettono molta passione, e grazie a tutte siamo riuscite a sbloccare la partita. Dopo, vabbè, l'inizio sempre difficile, ho aperto le marcature con difficoltà, ma abbiamo gestito la partita. Mister Tatiana Marulli, tecnico dell'Ital Girls Breganza, al termine della finale di Coppa Italia di Serie C femminile, persa 4-2. Mister, avete provato, insomma, con le vostre armi a stare dietro un avversario che forse si è dimostrato più forte dal punto di vista tecnico. Rimane, direi, un'ottima prestazione in questa finals e insomma comunque un buon ricordo da portare a casa. Certo, guarda, sicuramente io sono contentissima già del fatto che siamo arrivati in finale, perché per noi è stato un bel traguardo, perché arriviamo da una FIGC, quindi è stato già una bella soddisfazione essere arrivati in finale. Ovviamente sì, ce l'abbiamo messa tutta, ci abbiamo provato fino alla fine e a sfavore ha giocato l'inesperienza nostra, il fatto di avere tante ragazze giovani che hanno ancora tanto da crescere, tanto da imparare, hanno tanta voglia di fare, e quindi noi partiamo da qui come un inizio, e quindi da qui puntiamo a far meglio e puntiamo a continuare a far bene e a migliorarci. Nicole Apolloni, capitano dell'Ital Girls Breganza, al termine della finale Coppa Italia Serie C femminile, persa 4-2. Nicole, se avete provato, insomma, forse il Villa Imperiale si è dimostrato superiore, più tranquillo nei momenti critici della gara. Nel finale avete accorciato e trovato anche tu il gol, comunque rimane un'ottima prestazione in questa Coppa Italia. Sì, certo, ci abbiamo provato, ci abbiamo creduto fino alla fine. Loro sono una bellissima squadra, hanno un buon organico, un buonissimo organico, hanno più fiato, più gambe. Noi ieri abbiamo dato tutto e purtroppo oggi non siamo riusciti a fare del tutto quello che volevamo, però siamo riuscite